Io sono solamente un negro rosso che ama il mare. Ho avuto una buona istruzione coloniale, o in me dell'olandese, del negro e dell'inglese. Sono nessuno o sono una nazione. Il pugno stretto intorno al mio cuore si allenta un poco e io respiro ansioso luce, ma già preme di nuovo. Quando mai non ho amato la pena d'amore? Ma questa si è spinta oltre l'amore, fino alla mania. Questa ha la fronte stretta del demente. Questa si aggrappa alla cornice della non ragione, prima di sprofondare urlando nell'abisso. Tieni duro allora, cuore, così almeno vivi. Se, alla luce delle cose tu scolori, vera eppure debolmente sottratta, non è vero. la nostra determinata e giusta distanza, come la luna lasciata accesa tutta la notte tra le foglie, possa tu invisibilmente allietare questa casa. O stella, doppiamente compassionevole, venuta troppo presto per il crepuscolo, troppo tardi per l'alba, possa la tua pallida fiamma dirigere il peggio di noi attraverso il caos, con la passione del semplice giorno. Grazie. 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 Grazie.